Macchina Decappottabile Specchietto retrovisore Specchio Maniglia a piglio Serbatoio Cofano Borchia Targa Tetto Bagagliaio Finestrino Parabrezza Tergicristallo Claxon Antenna Portiera Freno a disco Ruota Pneumatico Tachimetro Faro anteriore Luce di stop Fanale posteriore Freccia Freccia Chiave Paraurti Anteriore Rimorchio Motore Motore Radio Carburatore Pistone Albero a camme Scappamento Scappamento Contachilometri Chiave Dado Volante Volante Sedile Indicatore Cintura Di sicurezza Cruscotto Cruscotto Luce